Non avevo mai visto nevicare in questa maniera cos'è, terribile, una nevicata storica, ma come nevica, è terribile, mamma mia, madonna, alfre, mamma come nevica, è terribile. Mamma mia, come nevica, mia rammaledita come nevica, oddio, non si vede il palazzo di fronte, terribile, Mattia, hai visto come nevica, parano piume, mamma mia, mamma mia. Grazie. Grazie.